Lo sguardo. Ti guardo. E confondo lo spazio e il tempo, i suoni e le parole. Mi guardi e il passato e il presente si rincorrono e lottano come ragazzini incoscienti, bramosi di vincere una gara che non ha tempo. Ti guardo e il futuro mi chiama in disparte e mi pone mille domande di cui non conoscerò mai le risposte. Mi guardi e capisco che ogni tempo è stato e sarà sempre giusto per riposare i tuoi occhi bellissimi nei miei e i miei nei tuoi. Ti guardo e sento che a dispetto di tutto il tempo si ferma e il passato non conta e il futuro non chiede. È così che vorrò sempre guardarti. È così che vorrò sempre essere guardata e che mi guarderai.